SORRIDETE! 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 I PAI SOPRA SONO PER VOI! Un sorriso! Un sorriso! SORRIDETE! ECCOLI QUA! I NOSTRI AMICI BAGNATI! Il grande Matteo! E questa è venuta bene anche col filmato! Prego andate pure a cambiarvi! Bagnate e fortunati! Siamo la nostra amica tutta bagnata! Il grande Arnoldi ci ha riuscito finalmente! E' un buco eh! Dai il c***o bagnato! Sì! C'è entrato in pieno! Sì! C'è entrato in pieno! C'è entrato in pieno! C'è entrato in pieno! Ho visto la porta e poi finito l'edito! Va beh, facciamo andare a tirare via! Che do bestie! Ma tu devi scendere! Scotti, l'uomo pericoloso impensabile! E una ne fai e 100 ne pensi! C'è entrato in pieno! C'è entrato in pieno! C'è entrato in pieno! Non sono fatto igienico! E poi mi insegna!